Al capo dei musici, per strumenti a corda, Salmo di Davide. Quando io grido, rispondimi, o Dio della mia giustizia. Quando ero indistretta, tu mi hai messo a largo, abbi pietà di me, ed esaudisci la mia preghiera. Figliuoli degli uomini, fino a quando sarà la mia gloria coperta d'obbrobrio? Fino a quando amerete vanità e andrete dietro a menzogna? Sappiate che l'Eterno si è appartato, uno che gli ama. L'Eterno mi esaudirà quando griderò a Lui. Tremate e non peccate, ragionate nel cuor vostro sui vostri letti e tacete. Offrite sacrifici di giustizia e confidate nell'Eterno. Molti van dicendo, chi ci farà vedere la prosperità? O Eterno, fa levare su noi la luce del tuo volto. Tu mi hai messo più gioia nel cuore che non provino essi quando il loro grano e il loro mosto abbondano. In pace io mi coricherò e in pace dormirò, perché tu solo, O Eterno, mi fai abitare in sicurtà.